Io dico parole sbagliate. Tutti noi lo facciamo. Ecco, l'ho appena fatto, avete sentito? La mia seconda frase era sbagliata. Sì, perché siamo uomini e donne. Quindi, nonostante, come dice Dacia Maraini, la nostra grammatica sia misogina, io voglio essere corretta. Quindi, tutti e tutte noi lo facciamo. Ah, ma anche la mia prima frase era sbagliata. Sì, perché non esistono parole sbagliate, ma soltanto parole che messe in un determinato ordine, dette in un determinato modo, con una determinata intenzione, fanno sì che ci siano degli effetti sugli altri a cui non avevamo pensato, che non avremmo mai voluto e che comunque provocano sugli altri un qualcosa di spiacevole, di antipatico, di non rispettoso, a volte di dannoso, addirittura di violento. E non soltanto le parole, Lo sappiamo, il linguaggio è qualcosa che ha a che fare con il nostro corpo. E quindi anche quelli che sono i nostri gesti, le azioni, i movimenti, la postura del nostro corpo, o l'espressione del nostro viso, i nostri sguardi, il tono della nostra voce. Insomma, tutte le immagini e i suoni che produciamo, tutti i nostri linguaggi sono portatori di messaggi e di intenzioni. Io sono convinta che sia successo anche a voi. Avete presente quando cerchiamo di comunicare qualcosa e siamo convinti che la nostra intenzione sia chiara e invece il nostro interlocutore prende la cosa all'esatto opposto. Avete presente? A me succede molto spesso quando mando i messaggini su WhatsApp. Succede anche a voi? Ecco. Allora io penso di fare la spiritosa, no? Mando un messaggino ironico e l'altra persona lo prende sul serio e magari si arrabbia anche, si offende. Allora lì ho capito che conviene sempre mettere vicino una faccina, un emoji. Allora magari per far capire che deve essere letto in maniera ironica ci metto quello, a me piace molto quello che strizza l'occhiolino con la linguetta fuori, avete presente? Quello lì funziona, però con certe altre persone la linguetta fuori non va bene, allora dico metto lo smile, è un classico, quello funziona con tutti. Magari per essere più chiara, se voglio far capire che proprio ci si deve ridere sopra, allora magari ci metto quello, il lol, quello con la bocca aperta che si sganascia delle risate, con le lacrimucce che escono dagli occhi. Insomma, metto faccine su faccine e faccio un disastro. Eppure noi siamo sempre molto attenti nell'esprimere il nostro pensiero, siamo molto concentrati su noi stessi e cerchiamo sempre di non tradire il nostro pensiero. Io lo sto facendo adesso, in questo momento, sto cercando di trovare le parole giuste e i gesti giusti per esprimere quello che ho in testa. Ma manca l'altra metà della comunicazione, il destinatario. Noi non pensiamo mai a come gli altri possano recepire il messaggio. Invece siamo veramente molto bravi ad adattare il nostro linguaggio alle situazioni. In questo veniamo addestrati fin da piccini. Ci dicono che non dobbiamo dire le parolacce nelle situazioni formali, io stasera non ve le dirò, ci dicono che bisogna essere gentili con gli estranei, oppure con le persone da cui possiamo ottenere qualcosa, in questo siamo bravissimi, tutti e tutte noi lo facciamo. Chi vuole fare bella figura, chi vuole evitare un incidente diplomatico, chi vuole vendere qualcosa, anche se stesso, a un colloquio di lavoro, ad esempio. Oppure chi vuole ottenere la stima del proprio interlocutore o anche semplicemente vuole piacere a qualcuno o a qualcuna con cui è uscito la sera. Però, quando non stiamo così attenti, quando abbassiamo la guardia,
ecco che arriva un demone che si impossessa di noi e ci fa scappare via cose che non avremmo mai voluto farci scappare. Qualche esempio? Alla guida, finestrino abbassato, qualcuno ci taglia la strada ed ecco che gli urliamo contro tutti gli epiteti di cui siamo a conoscenza, improperi che non vi ripeterò, perché sono stata tirata su bene. Oppure, ad esempio, l'altro giorno ero in coda alla cassa al supermercato. Davanti a me c'era un signore di colore con cui ho cominciato a scambiare qualche parola, dandogli del tu. Ma perché? Oppure voglio indicare a un mio amico una ragazza dall'altra parte della strada. Quella là, no, non quella, l'altra, quella ciccia. Oppure a casa c'è una persona a me cara che si rivolge dicendo che vuole parlarmi, vuole chiedermi qualcosa e io dico sì, dimmi pure, e intanto lo sguardo resta incollato al telefonino cellulare. Oppure voi uomini siete davvero molto gentili a farci un sacco di complimenti sul nostro fisico, sul nostro aspetto esteriore. Grazie. Alle volte un po' fuori luogo. Quale luogo? Sul luogo di lavoro, ad esempio. Ecco, lì anche no. Grazie. Diteci in caso che siamo brave, se siamo brave. Oppure, ecco, il luogo dove il demone si scatena sono i social. Lì noi non guardiamo in faccia nessuno ci guarda negli occhi. Il demone si impossessa di noi ed ecco che gli altri diventano il nemico da annientare. Ma perché è così difficile cercare un altro modo per dirlo? O meglio, ci rendiamo conto che esiste un altro modo per dirlo? Meglio ancora, perché cercare un altro modo per dirlo? Per rispetto degli altri, per esempio. Per evitare di fare del male, per esempio. Perché le parole, esattamente come le azioni, hanno conseguenze. Le parole sono azioni e possono fare del male, per esempio. Inoltre le parole, esattamente come le azioni, ci rappresentano. Le parole, le azioni, i gesti, eccetera, sono ambasciatrici del mio pensiero, quindi la forma che assumono deve assomigliarmi. Io devo fare in modo di trovare le parole che mi esprimano e mi rappresentino al meglio. Se io dico qualcosa di spiacevole, non faccio soltanto del male a qualcuno, ma sarò io una persona spiacevole. Se le mie parole e le mie azioni sono aggressive, la mia aggressività farà del male a qualcuno, ma renderà me una persona aggressiva. È questo quello che voglio? Il punto è che a volte non ce ne rendiamo conto, oppure ce ne rendiamo conto, però magari è troppo tardi e magari il danno ormai è fatto. Sì, è faticoso, lo so. La relazione è faticosa, il rispetto è faticoso, tutto quello che ci rende uomini e donne migliori non è gratuito. E quindi che facciamo? Rinunciamo? Qual è la strategia migliore? Almeno per provarci. Qui si devono portare delle idee. La mia strategia è talmente semplice da sembrare banale. È mettersi nei panni degli altri. Talmente banale che rischia di essere sottovalutata, qui da voi adesso. Eppure fa parte del nostro quotidiano. È alla base del mio lavoro. È alla base del lavoro di attori e attrici che non fingono, no, nonostante quello che si pensi. Non c'è niente di più vero di quello che fanno gli attori e le attrici.
si mettono nei panni degli altri, in situazioni altre, provano empatia. L'empatia è quella cosa che quando sei davanti a qualcuno che sta piangendo, ti si riempiono gli occhi di lacrime e ti si stringe la gola. Adesso, se io fossi una neuroscienziata, vi farei un bellissimo discorso sui neuroni specchio, ma ahimè non sono una neuroscienziata. E quindi niente discorso scientifico, ma vi propongo un esercizio sull'immaginario, propedeutica dell'attore. Ecco qua, un bel limone giallo, morbido, profumato. Ho anche un coltello con la seghetta. Chi vuole può fare questo esercizio ad occhi chiusi, soltanto i più arditi. Attenzione. Con la seghetta comincio a incidere la buccia del limone. Ecco che arrivo fino alla polpa. Il limone si taglia a metà. La polpa comincia a lasciar cadere qualche goccia di succo sul tagliere. Ecco che l'ho tagliato in due belle metà. Ne prendo una. È molto profumato. Adesso provo a strizzare il mezzo limone. E avete visto le goccioline? Strizzandolo, il succo del limone esce e copre tutta la metà della polpa. Ne esce tantissimo. Le gocce cadono sulla mia mano. Oh, è aspro e dolce allo stesso tempo. Adesso ditemi, alzando la mano, chi di voi ha provato almeno un pochino di acquolina in bocca? Ma bravissimi, bravissime! Potreste fare gli attori e le attrici, complimenti, non me l'aspettavo. Bene, allora possiamo andare avanti con un altro esercizio sull'immaginario e proviamo a metterci nei panni degli altri. A questo punto avrei voluto farvi vedere 4 fotografie, ma ci sono problemi di copyright, quindi continuiamo con gli esercizi sull'immaginario. Ve le faccio immaginare. Prima fotografia. È una sfilata di moda, primavera-estate 2022, dello stilista Marco Rambaldi. Chi vuole fare meno fatica lo cerca sul motore di ricerca del telefonino e lo vede. Lui è uno stilista molto attento alla democrazia umana e libero, completamente libero dagli stereotipi della bellezza. Quindi i suoi modelli e le sue modelle sono persone comuni, persone che hanno tutti i difetti come ognuno di noi. Una di queste, la modella curvy Giulia Alleonato, sfilava in passerella in una sua sfilata con una canottierina fucsia di maglina piuttosto attillata e poi con una gonna in maglina lilla piuttosto lunga con un po' di spacco sul lato. Niente di sconcio. Bene, questa immagine è diventata virale ed è stata pesantemente attaccata sui social accusandola di indecenza e continuando nei commenti con epiteti pesanti e volgari nei suoi confronti. Bene, proviamo a metterci nei panni di questa modella. Qual è la sua colpa? Che cosa può aver provato?
Cioè, il problema erano i chili di troppo? Per questo era stata ritenuta indecente? Che cosa ha sentito leggendo quegli attacchi volgari nei suoi confronti mentre stava facendo semplicemente il suo lavoro? Seconda fotografia, questa è facile perché la conoscete sicuramente tutti. 2009, Pittsburgh, G20. Il nostro ex presidente del Consiglio Silvio Berlusconi al cospetto dei coniugi Obama. Silvio Berlusconi davanti alla signora Obama viene ritratto in questa fotografia esattamente con questa espressione. Se noi mettiamo insieme una dietro l'altra tutte le fotografie che sono state scattate in quella occasione, più o meno possiamo ricostruire il gesto, che era qualcosa del genere. E lo sguardo non era dritto negli occhi della signora Obama, ma 50 centimetri più in giù. Al di là di come siamo stati rappresentati, immaginiamo che cosa può aver provato la signora Obama in quel momento, al di là del sorriso di circostanza. Pensate che l'abbia fatto piacere essere trattata così? Si sarà sentita lusingata da quel gesto? Terza fotografia, 2007. E la nota coppia di stilisti italiani fa uscire sul mercato una campagna pubblicitaria che inquadrava in questa fotografia alcuni modelli molto molto belli. Una donna distesa a terra sulla schiena, con le gambe nude, piegate e aperte. Davanti a lei un uomo a torso nudo, in ginocchio, che le blocca i polsi con le mani. Dietro di lui altri 3 uomini, uno a torso nudo, uno con la camicia aperta e un altro che guarda la scena. La campagna è stata tolta dal mercato perché alludeva e istigava alla violenza sessuale di gruppo. Proviamo a metterci nei panni di una donna vittima di violenza sessuale. Apre una rivista e trova questa fotografia. Cosa può provare? Perché dovrei comprare quei jeans? Quarta e ultima fotografia. Questa è di un famosissimo fotografo, Lucas Jackson. È stata scattata nelle strade di New York, dove 3 ragazze vestite alla moda, con una posa molto modaiola, si fanno fotografare da un altro fotografo. Accanto a loro non c'è una vetrina alla moda, un monumento, un'opera d'arte, no, ma un senza tetto, con la barba lunga, sporco e vestito di stracci. Proviamo a metterci nei panni di quest'uomo. Il linguaggio, dei gesti, della postura, la prossemica di questa foto rivela una totale inconsapevolezza del fatto che lì è presente una persona che può essere ferita semplicemente dal fatto di essere ignorata. Il linguaggio discriminatorio, non inclusivo, aggressivo, nasce essenzialmente da un atteggiamento. Noi contro di loro, chiunque siamo noi e chiunque siano loro. Mettersi nei panni degli altri disinnesca questa modalità. Mi è stato chiesto di parlare del linguaggio come una delle nuove muse. Le nuove muse sono le nuove fonti di ispirazione, le nuove forme per esprimere la bellezza. Ecco, io penso che la musa del linguaggio oggi debba chiamarsi empatia.